E mi raccomando quando sarete presentate in Europa Non mi manda spettato per piacere Non è bello C'è da c'è Ma v'è buona Sicilia Oh mamma Non vorrei Non voglio e non puoi permetterlo Tosca, Padania, Dominio Dopotutto siete sorelle, vero Sicilia? Ed io devo trattare tutte voi alla stessa maniera Veramente bella la tua agricoltura E lei che ti rende affascinante Non trovi anche tu Padania? No, affatto Ah brutta ladrungola Ma queste olive sono mie Ridammele subito Aveva ragione l'ombroso Ladra La mia salsa La mia pasta L'ingrata Frutta ladrungola Alla state ma Delinquente Vergogna Cosca, Padania Adesso basta Muoviamoci ora Su, su Svelte, svelte Non voglio che vi agitate così Buonanotte La mia Grazie a tutti.